Signore, grazie perché abbiamo il privilegio quest'oggi non di ascoltare riflessioni, discorsi, sproloqui umani, ma ascoltare Cristo crocifisso, predicato con potenza, quale sapienza, appunto, e fonte di salvezza per il tuo popolo. Grazie per la vita di Pastore Fabiano, un uomo che tu hai chiamato fin dall'infanzia, non a diventare ricco, a diventare qualcuno, ma a predicare Cristo, Signore, fedelmente, con franchezza, non secondo l'insegnamento, Signore, di qualche chiesa qua e là, ma secondo la predicazione di Gesù e degli Apostoli che lo Spirito Santo ha trascritto nel Nuovo Testamento, affinché fossero insegnamenti eterni per la Chiesa. Benedicilo e fa che la sua proclamazione, Signore, possa ricevere cuori pronti a ricevere la tua parola, senza superbia, senza orgoglio, ma mansueti per essere ammaestrati dalle Sacre Scritture, Signore. Questa è la preghiera e te la presentiamo nel nome di Gesù. E buongiorno nell'amore del Signore, possiamo accomodarci. Noi ci anticipiamo a celebrare, noi celebriamo il Natale tutti i giorni perché Cristo è risorto, è nato, è incarnato, ma è vero anche che durante questi prossimi giorni noi penseremo ancora di più al Natale e mi auguro che tu lo possa fare, perché senza il Natale non c'è speranza, senza il Natale non c'è un futuro, non c'è una vita eterna, non c'è senso alla nostra vita. E io vorrei incominciare con una frase che ci introduce a quello che noi tra poco leggeremo dalla Sacra Scrittura. In effetti è una frase che magari in un certo senso rinchiude quello che è il senso di quello che noi tratteremo questa mattina. E la frase è questa: chi vuole salire impari davvero a scendere. Se tu vuoi salire deve scendere. Chi sale alla fine scende, ma chi scende alla fine sale. Io non so se questo per te è importante, perché molto spesso nella vita noi pensiamo esattamente l'incontrario, che noi dobbiamo per forza salire, abbassare mai. Noi dobbiamo sempre salire. Però il fatto è che questa frase rinchiude quello che è il senso della virtù, dell'umiltà, della chiamata che il Signore dà per noi tutti. E la parola di Dio che noi leggeremo tra poco parla proprio di questo cammino dal nostro Signore, che dalla gloria Lui scende fino alla croce e dalla croce all'esaltazione. Ossia Cristo è quello che è più disceso su tutto l'universo, perché Lui che è Signore, che è il Creatore, che è sempre stato esaltato dal Padre, dallo Spirito Santo, allora il nostro Signore scende. E scende a tal punto che nessuno di noi, anche quando noi ci mettiamo tutti quanti insieme, non possiamo scendere laddove Cristo è sceso. Eppure Cristo Gesù dopo Lui sale. E allora Cristo, con la sua umiltà e ubbidienza contrastata con la disubbidienza del primo Adamo, ci dimostra, ci fa vedere come noi effettivamente dobbiamo vivere. Allora Cristo che cosa fa, cari? Lui dà la gloria da colui che è il creatore, lui va verso l'incarnazione, lui che è un Dio preesistente diventa un servo, dall'incarnazione, dopo che è diventato umano, ha avuto una vita semplice. Gesù non ha mai avuto un cavallo, mai avuto una casa, mai avuto niente. E lui va alla croce e la croce è morto per noi. E dalla croce, dopo che lui è stato seppellito, il terzo giorno, che cosa è successo con il nostro Signore? È risorto. E dopo che è risorto, la parola di Dio dice che lui è stato esaltato sobremaneira. Non c'è nessuno che sia stato esaltato come il nostro Signore. Allora da questo noi dobbiamo imparare come noi dobbiamo veramente vivere. Perché, cari, noi viviamo in un mondo che è ripieno della superbia, che è ripieno di orgoglio, e scendere è qualcosa che è involontario. Nessuno vuole scendere, io non voglio scendere, tu non vuoi scendere, eppure colui che ci ha creati è sceso e ha considerato gli altri più importanti di se stesso. Di più, lui si è portato, si è caricato veramente di tutto quello che noi dobbiamo avere nella nostra vita. Cari, vogliamo leggere la parola del Signore in Filippesi capitolo 2. Perché noi vogliamo entrare in questo che è un canto di lode al Signore, che Paolo, ispirato dallo Spirito Santo, scrive, Filippesi capitolo 2, dal versetto 5 a 11, sono versetti, un brano molto conosciuto da tutti quanti,
E quindi vi chiedo per cortesia di tenere le vostre Bibbie aperte, perché noi vogliamo attingere dalla scrittura tutto quello che ci dice Filippesi capitolo 2 dal versetto 5. Avete trovato, cari? Quindi mi raccomando, chi ancora non ha trovato, vai, non perdere d'animo, vai, trova il brano. Filippesi capitolo 2 versetto 5, la parola del Signore dice: abbiate in voi, vuol dire che Paolo sta parlando a noi credenti. Ha parlato per primo ai Filippesi, questa mattina alla chiesa di Cesena. Abbiate in voi, chiesa di Cesena, lo stesso sentimento che è stato anche in Cristo Gesù. Cosa ha fatto Gesù? Il quale, pur essendo in forma di Dio, non considerò l'essere uguale a Dio qualcosa a cui aggrapparsi gelosamente, ma spogliò se stesso, prendendo la forma di servo, divenendo simile agli uomini, trovato esteriormente come un uomo, umiliò se stesso, facendosi ubbidiente fino alla morte e alla morte di croce. Perciò Dio lo ha sovranamente innalzato e le ha dato il nome che è al di sopra di ogni nome, affinché nel nome di Gesù si pieghi ogni ginocchio che è nei cieli, sulla terra e sotto la terra, e ogni lingua confessi che Gesù Cristo è il Signore, alla gloria di Dio Padre. Allora, cari, quando noi vediamo questo brano, vediamo la discesa del nostro Signore, questa sua umiliazione, il più grande esempio di umiliazione è il nostro Signore Cristo Gesù, Lui che si abbassa, che si umilia. Allora, che cosa noi possiamo imparare dalla grandezza dell'umiltà? Perché l'umiltà è qualcosa che ci mette in basso, ma allo stesso tempo è grande. Perché la grandezza dell'umiltà di Cristo ci fa imparare delle cose. Quali sono le cose che noi apprendiamo? Enzo, c'è un pum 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 pum, io non ce l'ho la batteria. Allora, perché sennò i fratelli pensano che sono un mixerista, un batterista. Allora, cari, qual è quella cosa o le tre cose che noi impariamo dall'umiltà del nostro Signore Cristo Gesù? La prima cosa che noi apprendiamo è che l'abbassamento di Cristo è stato volontario. Lui ha voluto scendere. La seconda cosa che noi impariamo è l'obbedienza di Cristo, è stato fino alla croce. Lui non è andato, vabbè, io vado fino qui, no, faccio tutto, ma sai, alla fine, dopo, quando sei visto nella situazione brutta, no, mi sa che me ne vado. No, Gesù Cristo, Lui è stato obbediente fino alla croce, quindi un'umiltà che ha costato tanto. E poi numero 3, l'esaltazione suprema del nostro Signore. Dio onora il Figlio. Allora, cari, questo schema ci fa capire appunto le cose che noi impariamo e apprendiamo da questo brano. Quindi andiamo subito alla numero 1, senza perdere tempo. L'abbassamento volontario di Cristo. Gesù ha un cuore di servo. Lui è Signore, ma Lui si è fatto servo. Lui è il Signore creatore dei cieli e della terra, però Lui si è abbassato, ha lavato addirittura i piedi ai discepoli, è morto come un delinquente sulla croce, perché voi sapete che la croce era destinata ai peggiori che c'erano sulla faccia della terra. Addirittura l'hanno schernito tante volte, ma quello che più colpisce il nostro cuore è il re dei giudei. Ma non nel senso di esaltare, no, questo qui non vale niente, guarda che tipo di re voi avete. Questo era quello che voleva Roma dire con quella frase nei confronti del nostro Signore. Però prima ancora di parlare della sofferenza del nostro Signore, guardate quello che dice l'Apostolo Paolo. Prima di parlare di quello che Cristo ha fatto, Lui sta parlando a noi, a me, a te, di come noi dobbiamo agire, di come noi dobbiamo pensare. Perché spesso noi ci mettiamo in un pedestallo e magari guardiamo la gente e già incominciamo a dare, ossia dei verdetti, delle conclusioni. Prima ancora di conoscere il contesto, ci mettiamo al di sopra delle persone. Però cosa dice l'Apostolo Paolo? Versetto 5, guardate anche con me. Abbiate in voi lo stesso sentimento che è stato anche in Cristo Gesù. Cari, Paolo sta dicendo che noi dobbiamo avere la stessa mente di Cristo. E come è difficile. C'è un combattimento. Dopo che noi abbiamo mangiato quel maledetto frutto di voler essere uguali, addirittura superiori di Dio, tutto è incominciato lì. E quel virus, altro che coronavirus, quel virus del peccato è entrato nella nostra anima. Un bambino nasce e dopo che cresce un pochino, che incomincia a camminare, a gattonare, a vedere le cose, prima cosa che fa, lo prende, ha un giocattolo di un altro e dice: è mio.
Questa prepotenza, ma chi l'ha piantata nel cuore? Chi l'ha messo lì? Cari, questo è noi, siamo noi. Noi vogliamo quello che è degli altri, noi vogliamo essere superiori, ma questa mattina il Signore sta dicendo che noi dobbiamo avere il sentimento di Cristo Gesù. Questo è Natale, perché Cristo si è abbassato. L'umiltà non è solo un comportamento esterno, sai, io cammino un po' così, io magari mi vesto con vestiti umili, semplici, no? Ma questo non è umiltà è qualcosa che si vede dentro del cuore. Magari uno cammina anche con una macchina nuova, ma è una persona umile nel suo spirito, nel suo cuore. Questa umiltà che è un dentro. Allora avere questa mente, orientamento, atteggiamento interiore. E questa è la condizione del nostro Signore. Guardate bene, se io devo avere questa mentalità di Cristo, Paolo continua dicendo nel versetto 6, come il parametro, qual è il modello di umiltà? Guardate versetto 6, cari, il quale, quindi noi dobbiamo avere lo stesso sentimento di Cristo, il quale, pur essendo in forma di Dio, ossia Lui che è il Signore che già esisteva di eternità in eternità, e noi sappiamo, lo dichiariamo a voce alta, che Cristo Gesù è eterno, che Lui è Dio, che il Padre è Dio, che lo Spirito Santo è Dio, eppure il Padre non è il Figlio non è lo Spirito, quindi è un mistero per noi comprendere questo, ma noi ci affidiamo alla parola di Dio. Noi non abbiamo 3 dei, ma abbiamo un solo Signore. E questo Signore Gesù Cristo, che è il creatore dei cieli e della terra, Cristo che esiste, è Dio, perché Lui è il Signore, piena natura divina, uguale nella sua essenza al Padre, perché Lui è il Signore. Cristo Gesù non è una creatura, non è l'arcangelo Michele, ma è Lui il creatore dell'universo, essendo Lui, cari, già Dio di eternità in eternità, che continua sempre a esistere. Lui che cosa fa? Dice la parola di Dio, versetto 6, voglio leggere ancora l'altro pezzettino del versetto, il quale pur essendo Dio, non considerò essere uguale a Dio, quindi Lui è uguale al Signore perché Lui è Dio, qualcosa a cui aggrapparsi gelosamente. Per dire io sono Dio, io non mi abbasso. Io ho la gloria, io non divento sacrificio per i peccati. Questo è quello che Paolo sta dicendo. Ma ti rendi conto? Tu mi chiedi questo a me, di lavare i bagni, no? Di fare qualcosa di umile? No. Io morire per i peccati della gente, che è cosa molto più sporca che lavare i bagni magari di una stazione della ferrovia qui a Cesena, per esempio. Immagina che qualcuno dice, tu devi andare a lavare il bagno della ferrovia a Cesena. Tu ci andresti? A gratis? No, Fabiano, magari un altro tipo di lavoro, questo no. Gesù ha lavato la nostra schifezza, il nostro peccato, che puzzava e puzza molto di più, perché noi abbiamo girato le spalle al Signore. E Lui che è il Signore non si è aggrappato a quello che gli è di diritto, ma dice la parola del Signore che Lui non solo non si è aggrappato, ma versetto 7, spogliò se stesso. Lui non è che ha lasciato di essere Dio, ma Lui ha detto, quello che mi appartiene per ora non utilizzo in tutta la sua totalità, perché diventerò un servo. Sono un servo, uno strumento, mi devo incarnare. Io che sono pienamente Dio, divento pienamente uomo per sempre, per la gloria del Signore. Lui è diventato un servo, si è vestito, si è incarnato proprio servo. E questo è il Natale. Quindi la scelta libera del nostro Signore, versetto 6, lo ripeto, non considerò l'essere uguale a Dio qualcosa a cui aggrapparsi gelosamente. Lui, anche se Dio si è abbassato, allora che cosa ci sta insegnando? Che Lui spogliò se stesso, rinuncia brevemente per la gloria che è sua, che le appartiene, si svuota e Lui è diventato pienamente uomo, divenendo uno strumento, ossia qualcuno che è diventato carne, ma senza peccato, perché Gesù non ha mai avuto peccato. E posso sentire un amen? Perché Gesù fosse solo uomo, soltanto uomo e non Dio, sarebbe una bella vita, un bel esempio di vita, ma non ci sarebbe nessun valore per la nostra salvezza, perché sarebbe un altro umano come noi. Ma Dio si è fatto carne e questo è Natale. Lui ha preso su di sé veramente questa forma umana, un atto volontario del nostro Signore. E dice la parola di Dio che non solo è diventato un essere umano, ma la parola di Dio nel versetto 7 dice alla fine,
prendendo forma di servo. Quindi non solo, lui non è che è sceso sulla terra e ha detto io voglio essere l'imperatore di Roma. Sono un re qua su, adesso voglio essere il re laggiù. Poteva nascere a Roma, essere l'imperatore di Roma e cambiare, no? Il mondo, eccetera. No. Cari, è l'umiltà è più potente dell'impero romano. L'umiltà è più potente di tutti i governanti dell'Europa, del presidente degli Stati Uniti d'America. Perché l'umiltà di Cristo lo ha fatto diventare un servo ed è questo che noi che abbiamo, no? Che mettiamo le mani così, io sono un discepolo di Cristo. Allora incominciamo ad abbassarci. Incominciamo ad avere lo stesso sentimento che è esistito e che esiste nella persona del nostro Signore Cristo Gesù. E quindi Lui è diventato un servo, è diventato qualcuno che è diventato uno strumento portatore della vera umiltà. Quindi l'incarnazione di Cristo è l'umiltà di Dio in azione sulla terra. Se noi dobbiamo capire come vivere con le persone, sai che magari tu ti trovi davanti a una persona prepotente o magari tu sei diventato prepotente e il Signore incomincia a bussare nella porta della nostra mente e dice ma ti vuoi dare una calmata? Vuoi cambiare il tuo modo di pensare? Vuoi tu incominciare a servire? Tu anche devi essere servito se fai parte del regno di Dio, della Chiesa di Cristo. Amen? Perché noi abbiamo bisogno anche dell'aiuto degli altri. Ma tu incominci a dare il primo passo. Quante volte noi ci lamentiamo degli altri, nessuno mi pensa, nessuno mi aiuta, nessuno piace, nessuno ha espresso il sentimento d'amore nei miei confronti. E tu che cosa hai fatto? Cosa io ho fatto? Mi metto in gioco insieme a te. Allora Cristo sta dicendo attraverso l'Apostolo Paolo, abbiate in voi lo stesso sentimento di Cristo Gesù. Cari, Cristo non si abbassa per perdita, Cristo si è abbassato per amore e questo è il Natale. In effetti più che amore è missione, perché Cristo è un missionario. Lo sapevate voi questo? Dio, il nostro Dio è il più grande missionario dell'universo. Perché tutta la parola di Dio è rinchiusa in un concetto, l'opera missionaria. L'opera missionaria non è nostra, non è mia, Fabiano, ma tu sei un missionario. No, io sono uno schifo, sono uno strumento di Dio, salvato per grazia. Perché chi sono io? È il Signore, l'opera appartiene a Lui. Lui è un Signore, salvatore del cielo e della terra per mezzo di Cristo Gesù. Allora Dio, che è il Signore assoluto dell'opera missionaria, manda l'opera missionaria in persona, che è Gesù Cristo. E Gesù Cristo che cosa fa? Lui adesso prende la Chiesa e dice abbiate in voi lo stesso sentimento che è stato anche in me e siate i miei collaboratori dell'opera missionaria. Come? Con umiltà, avendo lo stesso sentimento. Quindi in latino si dice missio Dei, visto che noi siamo in Italia lo possiamo dire, missio Dei, la missione di Dio, il Padre che invia il Figlio. Questo è Natale, la sua incarnazione. Cristo diventa umano per condurci alla salvezza, per condurci al vero Natale. Allora la vera umiltà, cari, sapete che cos'è? È donare se stesso agli altri, non è annullarsi. Non è non avere autostima. Chi è umile è quello che ha più autostima degli altri, perché sa che la sua speranza si trova in Dio, ha pace con Dio, ha pace con gli altri e piace servire il prossimo, perché quando tu servi il prossimo tu hai il cuore pieno di gioia, perché noi siamo chiamati a fare del bene, glorificare Dio e amare il prossimo come noi stessi. Se tu non sei umile non puoi amare il prossimo. Perché se tu dici di amare il prossimo ma hai la vanità nel tuo cuore, di nuovo ripeto, date una calmata. Noi non possiamo veramente essere uno strumento di Dio se non sono umili. Il discepolo di Cristo diventa servo per partecipare con obbedienza alla missione che il Messia ha conferito a ciascuno di noi. Allora Gesù, che è sempre stato Dio, ripeto, Lui pieno di gloria, ogni diritto, ogni potere, è sceso, non ha rinunciato ai suoi attributi, ma Lui è sceso, non ha rinunciato ai suoi privilegi, ma Lui è diventato un servo. Allora Gesù, che non cercò onori, ma ha sceso l'umiltà, io oggi devo ricordare a me stesso, devo domandare a me stesso e anche a te, dove sto cercando la mia gloria? Abbiate in voi lo stesso sentimento che è stato in Cristo Gesù. Io vivo per servire o per farmi vedere degli altri?
C'è gente, cari, che nel mondo si fa chiamare di apostolo, sacerdote, oggi nel 2025. C'è gente che pensa che perché un fratello è diventato diacono, che non è il caso di Livio, o di tante altre persone, o anche un membro di chiesa, sono responsabili di un ministero, allora io, cammina così. Date una calmata. Noi siamo tutti servitori del Signore. È bello quando tu magari arrivi in una bella villa, bussi e vedi qualcuno che sta curando il giardino così con vestiti molto umili, dice: senti, io vorrei parlare con il padrone. Quello si alza e dice: sono io. Cari, noi dobbiamo essere servi, noi dobbiamo avere la stessa chiamata. Gesù Cristo ha detto: ma non è così tra di voi, anzi chiunque vorrà essere grande fra di voi sarà il vostro servitore, e chiunque tra di voi vorrà essere il primo sarà servo di tutti. Poiché anche il figlio dell'uomo non è venuto per essere servito, ma per servire e per dare la sua vita come prezzo di riscatto per molti. Questo è Marco 10, 43 a 45. Quindi la grandezza dell'umiltà di Cristo. Noi abbiamo visto che l'abbassamento di Cristo è volontario. Io vengo, Signore, io ci sono. Io sono Signore, creatore dei cieli e della terra, ma io abbasso per innalzare questa gente che è piena di peccato, perché è il mio popolo e voglio che questo popolo possa glorificare il Padre, il Figlio e lo Spirito Santo. Posso sentire un amen? Perché se noi ora non cominciamo già subito a capire questo, allora c'è qualcosa in noi che non va. L'altra cosa che noi impariamo è l'obbedienza di Cristo fino alla croce. Gesù Cristo, cari, lui ha un'umiltà che è costata tanto, perché a volte noi pensiamo che l'umiltà è qualcosa, sai quei negozi tutto €1 che c'era una volta che non esistono più? Ossia, Gesù non è mica così l'umiltà. L'umiltà costa parecchio, non puoi trovare da nessuna parte perché costa pienissimo il prezzo. Versetto 8, guardate quello che dice l'Apostolo Paolo per parlare del costo dell'umiltà del nostro Signore. Dice la parola di Dio, versetto 8, che lo leggo ancora: trovato esteriormente come un uomo, umiliò se stesso, facendosi ubbidiente fino alla morte, e Paolo aggiunge, e alla morte di croce. Allora, lui esternamente è uomo, trovato nell'aspetto di uomo, lui vive nella nostra condizione umana. Quindi Gesù ha sentito i nostri dolori, ha sentito i nostri limiti fisici, fame, sete, stanchezza, ha dovuto dormire Gesù. Vi ricordate che lui dormiva sulla barca e i discepoli erano preoccupati? Gesù, ma tu dormi? Ma era stanco. Camminavano a piedi. Secondo me Gesù aveva le belle gambe, no? Perché camminava sempre, no? E quindi era una persona che ha dato, è diventato uomo. E lui che cosa ha fatto? Ossia, lui si è trovato in questa condizione che noi possiamo vedere la sua fatica, la sua debolezza fisica. Però questo abbassare di Cristo non è solo perché è diventato uomo, lui è andato là dove gli altri esseri umani non arrivano. Lui umiliò se stesso, facendosi ubbidiente fino alla morte e alla morte di croce. Noi non vediamo una persona che dice: dai, uccidimi, voglio morire, nel senso di fare lo stesso sacrificio di Cristo in maniera volontaria. Cristo lo ha fatto. E ripeto quello che ho detto all'inizio, ossia immagina che tu vedi, ti mettono davanti un incarico così difficile che tu dici no, lo prendo, ma strada facendo cambi idea, non voglio fare più questa cosa, cambio idea completamente. No, cari, Gesù Cristo è andato senza pensarci 2 volte. Gesù Cristo ha sofferto, lui nel Getsemani, nel frantoio, che cosa ha detto? Signore, passa oltre di me questo calice, ma che sia fatta la tua volontà e non la mia. Quindi si è abbassato, è stato ubbidiente, un'umiltà che porta all'ubbidienza. Lui si abbassa, è umile, ma lui questa ubbidienza porta a un cammino costante, non una persona che oggi sì, domani no. Io vedo anche nei ministeri, nelle volte, nelle nostre chiese, no, sì, voglio fare questo ministero, passano 2 domeniche e la persona non c'è più, o non fa più quell'incarico. Perché non impariamo da Cristo Gesù? Perché solo magari alcune persone devono essere costanti nella via del Signore? Certo, noi non facciamo l'opera per guadagnare la salvezza, questa ce l'ha donata Cristo, ma se io sono chiamato a essere un servo e una serva all'interno del corpo di Cristo, io devo portare a termine la mia missione fino al giorno che viene Cristo Gesù. Ti vuoi riposare? Vai in paradiso. Vai in paradiso. Quando dobbiamo essere in piedi?
Dobbiamo dare l'esempio alle altre generazioni. Io sono stato recentemente nel paese di Galles, di Wales. E che cosa ho visto lì? Templi sontuosi, bellissimi. Chiese veramente belle, davvero belle. Chiese che i suoi membri non sono più di 10 persone. E la più giovane aveva 85 anni. La sorella che suonava la pianola aveva 95 anni. Era pure brava. È da ammirare. Ma gli altri dove sono? Perché non ci sono giovani? Perché i giovani oggi già sono nati morti. Dove sono i giovani di questa chiesa? Dove sono i giovani della chiesa di Rimini? Dove sono i giovani della chiesa di Ravenna? Dove sono i giovani? Sono morti. Non hanno la salvezza se non credono in Cristo Gesù. Non vivono per il Signore, vivono per se stessi. So che sono parole dure, ma il Vangelo è duro. Gesù Cristo quando è passato ha detto: seguimi. Signore, ma io non vedi che sto lavorando? Non vedi che sono giovane? Che devo fare i miei progetti e le mie cose? Ah sì? Gesù è passato anche nella mia vita. E io con 21 anni sono diventato pastore. Con 17 anni sono andato alla scuola biblica. Avevo ancora bisogno del permesso dei miei genitori per viaggiare. Se no l'autista dell'autobus non mi prendeva. Sono passati più di 31 anni. E io faccio, se lo dovessi fare di nuovo, lo farei 50.000 volte. Perché questa è la volontà del Signore. Perché è una gioia servire. Perché quando ti abbassi il Signore ti benedice. Quando diventi un servo. Ma quando voglio accumulare quello che non posso portare con me, quando i giovani pensano a tante cose, io parlo anche, cari, di me, di tutto quello che sono e di tutto quello che ho, do sempre gloria a Dio per la vita di tutti, ma io penso, sono sicuro che noi dobbiamo guardare il nostro Signore e l'esempio laddove Lui si è abbassato, perché Lui dimostra la sua umiltà e dimostra fino a che punto si è abbassato, trovato esteriormente come un uomo, umiliò se stesso facendosi ubbidiente fino alla morte. Guardate dove Cristo è nato. Tu metteresti, vediamo tanti bei bambini in questa chiesa, gloria a Dio per la vita di questi bambini, gloria a Dio per la vita dei neonati di questa chiesa. Continuate a crescere bene i vostri figli. Però cari, Gesù è stato messo in una mangiatoia. E oggi noi vediamo i presepi a Napoli e tanti altri posti d'Italia, come è bello, ma immagina te mettendo tuo figlio dove c'è la puzza degli animali. Cristo è stato messo in una mangiatoia. Gesù, cari, se fosse oggi, veniva la polizia e lo ritirava da Maria, come la famiglia del Bosco. Sicuramente. Oh, ma questo è posto di mettere un bambino, un neonato? Ma sei matto? Ma dove metti questo bambino? Gesù è nato lì dove nessuna mamma al mondo, normale di testa, metterebbe mai suo figlio. E lì Cristo si è deposto. L'umiltà, cari, rompe la potenza delle tenebre. L'umiltà di Cristo, la potenza del Signore è dimostrata nella sua debolezza, perché Lui è diventato un servo. Tu vuoi crescere, incominci a abbassare. Tu vuoi servire, incominci ad abbassarti, perché sarà tutto per la gloria di Dio. Quello che fai non sarà per te stesso, ma sarà per il Signore. Allora Gesù ha sperimentato il rifiuto dalla sua famiglia, ha sperimentato il rifiuto dalla sua nazione. La parola di Dio, cari, ci racconta che Cristo non ha mai avuto niente e alla fine la gente diceva, il suo popolo diceva, crocifiggilo, crocifiggilo, crocifiggilo. E Cristo è morto. E sulla croce, prima ancora di morire, Padre, perdona loro perché non sanno quello che fanno. Magari se fosse io, se fosse te, oh, ma io vi ho fatto tutto questo e poi alla fine mi bestemmiate pure, adesso io vi mando a quel posto, a quel paese. Cristo questo non ha fatto, mai bestemmiato, sempre dato gloria a Dio, sempre dato gloria al Signore. Io immagino quei fratelli in Nigeria, in Corea del Nord, che sono perseguitati, ma che capiscono che Cristo è stato mandato come servo e anche se c'è la persecuzione, anche se non possono incontrarsi pubblicamente per adorare il Signore, loro sono veri fedeli di Cristo Gesù e predicano la parola. Dobbiamo aspettare la persecuzione? Dobbiamo aspettare la persecuzione perché i giovani ritornano, perché gli adulti e perché molto spesso anche in America la gente frequenta un culto domenicale 1 volta, 2 volte al mese. Quando mi serve? Cristo è un bancomat. Mi ricordo quando devo fare qualcosa. Allora io guardo l'umiltà di Cristo e mi sento umiliato. Perché Signore, Tu hai fatto tanto per noi. L'obbedienza di Cristo è stata totale perché Lui si è fatto ubbidiente fino alla morte, dice la parola di Dio. La natura della sua morte, Paolo dice nel versetto 8, è alla morte di
croce. Perché Paolo ha enfatizzato? Non bastava dire è morto per noi, già è tanto. No, Paolo voleva specificare, perché la forma più umiliante, più maledetta era la croce. Perché la croce non era solo dolorosa, era l'umiliazione che rendeva pubblica, tu nudo davanti alle persone, bestemmiato, schernito. I soldati che hanno preso le sue vesti, l'hanno giocato per vedere, vediamo chi prende la sua veste, hanno messo questa corona, hanno messo il mantello e dicevano, salve il re dei giudei, tu sei un re, ma guarda che re, ma non hai vergogna, ma chi sei tu? Guarda, gli hanno dato un pugno e hanno detto, ma tu indovina chi è che ti ha picchiato? Cari, questa esecuzione, la morte di Cristo, era riservata ai più spregevoli nel mondo romano. Chi moriva di croce non c'era nessuno peggiore di questo, quindi è un simbolo di disprezzo, è simbolo del giudizio divino per il peccato. Eppure Cristo, cari, noi vediamo che l'obiettivo di Cristo, l'obiettivo della croce di Cristo era per salvare noi. E Cristo sulla croce, lui ha subito tanti dolori. Voi sapete che c'era il flagellum, questa frusta che loro dovevano, e di spesso si è fatta con la pelle, e alla punta o c'erano pezzi di metallo o c'erano dei denti di animali o pezzetti loro. Solo questo. La legge nella Pentateuco diceva, già insegnava che dovevano fare 39 meno 1, 20, ma Deuteronomio 25 da 1 a 3, quindi almeno 40 meno 1, quindi 39, questa flagellazione già poteva essere letale. Ossia una persona, immagina che ogni volta che viene un soldato romano, che non viene per farti una carezza o un massaggio, che picchia forte con quella frusta e strappa dei pezzi di carne dalle spalle del nostro Signore. Ma peggio di questo era la croce, essere condannato a portare il patibulum, questa trave. E Gesù doveva portare questa trave, ma già sfinito fisicamente. Il Signore creatore dei cieli e della terra hanno chiamato un uomo per portare la sua croce, perché fisicamente non ce la faceva più. Ma ci rendiamo conto quello che ha fatto il Signore? Questa umiliazione pubblica. Poi i chiodi che non erano messi qua, ma erano messi qui. Perché se tu metti un chiodo qua si strappa tutto, solo il peso del corpo, ossia la persona casca. Però qui, cari, era messo nei chiodi, perché qua non esce. Allora Gesù ha appeso. E voi sapete che per respirare che cosa serviva? Tu sei appeso sulla croce e per respirare cosa devi fare? Ti devi alzare. Ma quando ti stanchi tu cosa fai? Ti abbassi. Tanto è vero che per far morire coloro che erano di fianco a Cristo, e anche Cristo, come volevano fare, loro hanno, mi sposto un attimo, hanno rotto questa parte della gamba dei altri prigionieri che erano crocifissi insieme a Cristo, perché quando non ti alzi più, non respiri più. Se tu non respiri più, tu caput, muore. Ma quando sono andati a rompere le gambe di Cristo, Gesù già era morto. Allora un soldato le ha perforato il costato e hanno detto, è uscito acqua e sangue. Cristo già era morto. Gesù Cristo prima di morire ha detto questa parola, è compiuto. Io mi sono umiliato, io mi sono sovraccaricato del peccato di questa gente, di dolore, di morte. Ho preso tutto su di me, morte sulla croce, che indica la massima vergogna, annientamento pubblico completo. E il Signore Gesù Cristo esprime la sua obbedienza. Questa obbedienza che si sacrifica per tutto, perché la croce rivela fino a che punto arriva l'amore di Dio per l'uomo e fino a che punto io sono chiamato a servire il Signore della Chiesa. È bello quando noi facciamo una chiamata, fratelli, ci sono volontari? Certo, ci sono tanti volontari in questa Chiesa, però io da ormai, cari, sono più di 30 anni e molto spesso noi ci tiriamo indietro. Cristo non si è mai tirato indietro. E io glorifico il Signore per tutti i fratelli che hanno imparato, stanno imparando come io sto imparando. Non sto insegnando niente, sto imparando anch'io. Io sono insieme a te, non sono superiore a te. Io sono un servo che devo ancora imparare che cosa vuol dire essere un servo. Quindi fino a che punto il Messia ci sta insegnando il significato dell'obbedienza di Cristo che ripara la disobbedienza di Adamo.
Adamo ha disubbidito e noi facciamo ancora come Adamo, ma Cristo viene, non lo deve fare più, impara da me. Gesù redime la disubbidienza di Adamo, Gesù riscatta dalla disubbidienza di Adamo e ancora più importante, Gesù restabilisce ciò che la disubbidienza di Adamo aveva distrutto, perché non c'era più via d'uscita. Non c'era più cammino della speranza, non c'era più la possibilità di avere la luce nelle tenebre, ma Cristo è la luce del mondo che illumina la nostra vita e Lui l'ha fatto però abbassando se stesso. E allora noi qui possiamo vedere la vera umiltà del nostro Signore, l'amore, l'obbedienza totale, senza limiti. Allora oggi noi dobbiamo imparare con Cristo a dire: Signore, sia fatta la tua volontà, non importa quanto costa, perché cari, l'opera di Cristo deve crescere in Italia. L'opera di Cristo, potete anche dire amen se siete d'accordo, eh? L'opera di Cristo deve continuare a crescere a Cesena. Se questa chiesa diventa chiusa in se stessa e non continua a evangelizzare, a formare discepoli, allora arriveremo a quello che ho visto in Galles. Vi ricordate la signora di 95 anni? Non ho finito di raccontare la storia. Ci sono 300 chiese nel paese di Galles, bellissime. Da queste 300 chiese 200 stanno morendo, rimangono 100. E sapete quanti pastori hanno per queste 300 chiese? 50 pastori. Il più giovane avrà la mia età o anche di più. Allora che speranza c'è per un popolo che magari hanno detto: per me servire è solo venire la domenica? Anche un pastore, faccio un'autocritica, magari va un pastore lì, fa un sermone, però non c'è relazione con i fratelli, non c'è l'evangelizzazione, non c'è discepolato, non c'è rimboccarsi le maniche e continuare non solo dal pulpito, ma in mezzo alle persone. Cari, sta morendo. A tal punto che questa associazione di chiese hanno chiesto un aiuto alla mia missione per dire: ci potete aiutare? Perché noi abbiamo bisogno di aiuto. Allora questo è un primo segnale di umiltà. Quando noi riconosciamo che siamo limitati e diciamo: Signore, tu ci vuoi aiutare. Magari oggi noi possiamo dire la stessa cosa: Signore, mi vuoi aiutare a essere come te? A imparare dall'esempio di Cristo? Ogni giovane, ogni adulto, ogni credente è chiamato a avere la stessa ubbidienza dove? In casa, con la propria moglie, con il proprio marito, in chiesa, nel lavoro, nelle nostre relazioni, nelle scelte quotidiane, perché noi abbiamo capito già che l'abbassamento di Cristo è volontario, perché Lui ha un cuore di servo, l'obbedienza di Cristo è fino alla croce, quindi un'umiltà che costa. Se tu vuoi essere servo, ora dobbiamo abbassarci. E numero 3, l'esaltazione suprema che Dio dà al Figlio. Guarda com'è nel versetto 9, 10 e 11. Allora, Cristo che si è umiliato fino in fondo, che cosa viene fatto? Lui viene abbandonato? Viene abbandonato? È una domanda. Viene abbandonato Cristo? È una domanda. Sì o no? È una domanda anche facile, o sì o no? No, non viene abbandonato. Viene dimenticato? Viene lasciato alla morte? No, Gesù è rimasto alla morte? Non è risorto? È risorto, alleluia, meno male che è risorto. Quindi cari, l'azione del Signore è questa, vedete versetto 9, perciò Dio lo ha sovranamente innalzato. Quindi l'esaltazione di Cristo è un'opera diretta del Padre. Il Signore Dio Padre ha detto: figlio mio, vieni fuori, è finito, tu hai fatto, hai compiuto la tua missione, adesso devi venire davanti a me. Perché dice la parola di Dio che Lui lo ha sovranamente innalzato. Quindi è un atto storico, la risurrezione di Cristo, l'ascensione del Signore, che addirittura i discepoli guardavano così: ma Gesù è risorto dai morti, se non vedo non ci credo, diceva Tommaso. E loro hanno visto il Cristo risorto. E voi pensate che Gesù tornerà per essere di nuovo messo in una mangiatoia? Ma voi pensate che Lui verrà ancora per camminare scalzo? Ma voi pensate che Gesù verrà ancora per portare la croce? No, cari, Lui è il Re dei Re. Dio lo ha sovranamente esaltato. Quindi un'opera del Signore Dio Padre. Prima la croce, ora la gloria. Alleluia, alleluia al Signore che è risorto dai morti, che regna e che vive per l'eternità.
perché è il nostro Dio. Questo dono del suo nome supremo, non solo Dio lo ha sovranamente innalzato, versetto 9 cosa dice l'altra parte? Gli ha dato il nome che è al di sopra di ogni nome. Allora Gesù è stato cambiato il suo nome all'anagrafe? No, cari, dare il nome al di sopra di ogni nome vuol dire che lui ha l'autorità. Gesù Cristo cosa dice in Matteo capitolo 28? Ogni potere mi è stato dato. Non che lui non avesse prima, ma vi ricordate che lui si è rispogliato? Che doveva soffrire per noi? Lui ha sofferto e dopo ha ripreso quello che è suo, quello che gli appartiene da eternità in eternità. Ogni potere mi è stato dato. Gli ha dato il nome che è al di sopra di ogni nome, che indica la sua signoria, che indica la sua divinità, che indica pubblicamente che Cristo Gesù è il Signore. E noi non abbiamo tre dei, abbiamo un solo Signore. E poi parla di questa universalità dell'adorazione di Dio, affinché, versetto 10, nel nome di Gesù cosa si fa? Ci sono due azioni. La prima, piegarsi. Ogni ginocchio si pieghi. E poi, dice la parola di Dio, che dice che nei cieli, dov'è che la gente deve piegare il suo ginocchio? Nei cieli, quindi le creature celesti, sulla terra, quindi tu puoi pensare a ogni essere umano, e sotto la terra, quindi non scappa né demoni, né angelo e né essere umano. Tu puoi immaginare Giorgia Meloni che si piega davanti a Cristo? Putin, Zelensky, il presidente del Brasile, Lula. Tu puoi pensare magari a tutti i presidenti, non parliamo adesso, sorella. Tu puoi pensare a tutte le persone che in questo momento sono detentori di potenza umana che si devono piegare al Signore? Cari, c'è autorità nel nome di Gesù. E tutti quelli che hanno, anche Berlusconi, ma l'hanno fatto cremare, non ti preoccupare. Sarà anche lui davanti al Signore. E se non ha accettato Cristo, si deve risuscitare dai morti, si deve piegare, e dice la parola di Dio che nessuno è escluso dalla sua autorità, e ogni lingua, versetto 11 parte prima, ogni lingua confessi che Gesù Cristo è il Signore. Se tu nella vita hai confessato Gesù Cristo come Signore, tu sei salvato per grazia, per mezzo della fede in Cristo Gesù. Ma se una persona aspetta e dice io, non Dio, io, ok, che sia fatta la tua volontà. Tu comunque ti devi piegare davanti a me, devi confessare il mio nome al di sopra di ogni nome, però tu sarai per sempre lontano da me, perché non hai voluto abbassarti, hai voluto innalzarti, adesso io ti abbasso. Ma non ti abbasso per un po' di tempo, io ti abbasso per l'eternità. E allora la Bibbia parla di salvezza, ma parla anche di perdizione. Parla di paradiso, ma parla anche dell'inferno. Questo è Natale. Non è il panettone. Sì, mangi panettone, mangia tutto quello che vuoi. Dopo fai un po' di camminate, perché sennò... Il Natale, cari, Cristo si è umiliato per noi. Il Natale vuol dire che Cristo Gesù è venuto per dare la sua vita. Lui si è abbassato. Ma noi oggi, prima che sia troppo tardi, chi ancora non ha confessato, confessi il nome del Signore pubblicamente, non solo una sottomissione esterna, ma nel suo cuore, perché chi confessa Cristo oggi diventa un servo oggi. Perché se non diventi un servo oggi, lui ti abbassa per forza con la sua spada, con il suo nome, con la sua autorità, però lì sarà troppo tardi. Signore, per favore, è la stessa storia di Noè. Noè ha predicato la parola, la gente lo ha schernito, lo hanno preso in giro, un giorno la porta si è chiusa e allora la gente non poteva più entrare. E arriverà un giorno che ci sarà il pianto e lo stridore di denti, e quello sarà un Natale molto buio per questa gente, perché allora tutte le lucine che l'uomo mette sui nostri paesi e città saranno spente, non solo perché è finita l'Epifania, no, è passato, tutte le feste vanno via, no, cari, perché è finito veramente. E allora sarà incominciato un tempo di dolore. E la parola di Dio dice sempre qui, affinché ogni nome si piega, ogni ginocchio, lo leggiamo di nuovo, sulla terra, sotto la terra, ogni lingua confessi Cristo come Signore, alla gloria di Dio Padre. Questa parola Signore è la stessa parola che nell'Antico Testamento, Signore, che si riflette al nome di Dio. Quindi a Cristo Gesù è conferito il nome di Dio che è presentato nell'Antico Testamento. E che cosa vuol dire questo? Che Gesù Cristo è il Signore, che Lui è Dio,
che non c'è nessuno al di sopra di lui. I demoni hanno un'idea molto più chiara di molta gente, perché quando hanno visto Gesù, oh Signore, ma sei venuto prima del tempo? Tu sei il re dell'universo. Si abbassavano, ti ricordi? Ti ricordate che loro si abbassano davanti a Cristo? Cari, Gesù non è che deve chiedere abbassatevi. Non è che ci sarà qualcuno con un'insegna, oh è arrivato Cristo, vi dovete, sai come nei programmi, adesso dovete applaudire, adesso dovete alzarvi. No, no, quando la presenza di Cristo viene, ogni occhio lo vedrà. Tutte le ginocchia, cari, cadono e ogni lingua esce fuori e incomincia a dire tu sei il Signore, tu sei il Signore. Ma Gesù dirà a questa gente, io non vi ho mai conosciuti, ma chi è un servo del Signore starà alla gloria di Dio Padre, perché questo è quello che Dio dà a noi, ha dato a suo figlio. Dio onora sempre la vera umiltà, l'obbedienza fedele. Non obbedienza condizionata a privilegi, ma un'obbedienza fatta con amore. La croce non è la sconfitta di Cristo, ma è la via della sua esaltazione. Cristo è morto per noi, dunque come Cristo è risorto anche noi risorgeremo dai morti. Abbiamo la certezza della esaltazione insieme al Signore e questa dimensione escatologica, il futuro, il giorno in cui il Signore verrà e noi saremo per sempre con Lui per la sua gloria. Allora oggi chi si umilia sarà innalzato. Non è meglio abbassarsi adesso. Come ho detto, chi vuole salire deve imparare a scendere. Vivere sotto la signoria di Cristo significa partecipare alla sua gloria futura. Se oggi noi abbiamo creduto in Gesù e servo Cristo con i miei doni, con i talenti, cari, qua davanti a me c'è una miniera d'oro di talenti e di potenza per la gloria di Dio. Ognuno di voi è prezioso per il Signore. Sapete fare le cose che noi, tra virgolette, sappiamo fare è perché Dio ha donato a noi. Non è chi serve nella chiesa che è nella musica, è gloria a Dio per i fratelli della musica. Perché magari noi pensiamo, c'è il pastore, c'è chi suona, io vengo lì, sto lì. No, no. Noi non abbiamo avuto, ossia, una immobilità. Noi siamo chiamati a servire il Signore, a vivere con il Signore, perché Dio ci vuole innalzare, ma io per primo mi devo umiliare. L'apostolo Pietro, un altro apostolo, dice, 1 Pietro 5,6, umiliatevi sotto dunque la potente mano di Dio affinché Egli vi innalzi a suo tempo. Allora, questa è la chiamata che il Signore dà a noi. La nostra conclusione è questa, cari, che questa mattina il Signore ci invita in questo Natale a esaminare il nostro cuore. Come sto vivendo all'interno della mia chiesa? Come sto servendo? Posso vedere il vostro sorriso stamattina? Sì o no? Posso vedere il sorriso? Fate vedere i denti. Con un sorriso naturalmente, se non mi date un morso allora ho paura. Cari, perché dico questo? Servire è gioia. Servire è privilegio, non importa, e magari se io non ho visto, Aimone non ha visto, qualcun altro non ha visto, non c'è nessun problema, Dio ha visto. Tu non fai per me, tu fai per il Signore. Fai per il Signore quello che Lui ti ha chiamato a fare. Fabiano, ma ormai sono in pensione, sono vecchio, prima avevo i capelli, adesso non ce l'ho più, oppure sono diventati bianchi, e allora non puoi servire il Signore. Mosè aveva 80 anni quando Dio lo ha chiamato a liberare il popolo di Israele dall'Egitto. E se lui ha chiamato, appunto, perché è tutta la gloria di Dio. Se Mosè fosse un giovane forte, no? Così, allora, oh, guarda com'è bravo questo uomo. La sua bravura veniva dal Signore e lui è diventato un servo. Dio vuole dare un grande Natale anche in casa. Vuoi andare d'accordo con il marito? Vuoi andare d'accordo con tua moglie? Benedici tua moglie con un servizio fatto per la gloria di Dio. E viceversa. I figli lo stesso per i genitori stesso per i figli, perché questo è il segreto di una vita vera con il Signore. E questo è il mio desiderio personale per la vita della nostra Chiesa a Cesena, che l'umiltà non è solo una virtù, ma è un esercizio, come andare in palestra. Seguire a Cristo significa ogni giorno questo servizio di amore, di obbedienza. E allora con questo noi vogliamo capire, cari, che il Signore, Lui è passato dalla mangiatoia alla croce, alla sepoltura, ma dopo il Signore lo ha innalzato. Oggi noi vogliamo pregare anche per la sorella Tina, come è stato già pregato. Mio suocero anche sta in una situazione, mia moglie è lì insieme a lui, è intubato e sta facendo l'emodialisi, è una situazione molto difficile, ringrazio Dio perché mia moglie è lì, però cari, se non c'è una vita con il Signore, che senso ha questa vita? Che senso ha? Questo è il vero Natale, che ci dà la forza di servire il prossimo
per la gloria di Dio, perché Dio è con questa Chiesa. Il Signore ama ciascuno di noi e noi continueremo a servire. Quindi magari se ho il cuore duro, perché reputo che gli altri non mi amano o che c'è qualcosa, no, devi dire: Signore, cambia il mio cuore, dammi uno spirito di umiltà. Io voglio collaborare, voglio servire, io voglio essere parte integrale della vita di questa Chiesa. Tu vuoi questo? Vuoi questo davvero per la tua Chiesa? Questa chiamata del vero Natale, che non è solo la culla ma è la croce, perché questo vogliamo ricordare, la grandezza dell'umiltà del nostro Signore. Leggo solo questo brevemente. Richard Baxter, un uomo di Dio che ha vissuto tanti anni fa, lui dice: uno dei nostri peccati più odiosi e palpabili è l'orgoglio. Oh, che compagno costante, che comandante tirannico, che nemico subidollo, sottile e insinuante, questo peccato dell'orgoglio. L'umiltà non è un mero ornamento di un cristiano, ma una parte essenziale della nuova creatura. È una contraddizione essere un uomo santificato o un vero cristiano e non essere umile. Allora che io oggi, insieme a te, possiamo dire: Signore, io voglio servire te. Io voglio continuare a servire te, perché voi, praticamente tutti quanti, state già servendo. Quindi, fine anno, Signore, voglio continuare a servire te. Puoi dire un amen? Cari, io sono un servo insieme a te. Non sono superiore a te. Ma il Signore nella sua famiglia dà a ciascuno di noi un ruolo perché noi ci possiamo stimolare e servire in base al dono che Dio ci ha donato. Allora usa la qualità che Dio ti ha dato per la gloria del Signore e per completare la missione che il Signore ci ha coinvolti, che è la sua missione di portare la parola nel mondo, perché ci sia sempre più gente possibile. Guarda le sedie vuote, noi le dobbiamo riempire per portare anime a Cristo che glorificano il Signore, perché questo è solo, sai quando il gruppo musicale fa le prove? Queste sono le prove per l'eternità insieme al Signore. Quando noi ci stiamo preparando per vivere con il Signore per sempre, senza pianto, senza dolore, senza malattia, senza ospedale perché non serve più, perché saremo guariti dentro e fuori nella potenza del nostro Signore Gesù. Padre, io ti ringrazio per la vita della nostra Chiesa Cesena. Tu sai quanto la amo e quanto, Signore, io ho avuto il privilegio di servire e prego, Signore, che la tua potenza e l'esempio di Cristo possa trasformare ogni giorno la nostra mentalità. Signore, io ho al cuore i giovani e prego davvero che tu possa cambiare la loro mentalità, che se vogliono qualcosa che possono anche loro dire: ecco, sono parte del progetto di Dio, voglio anch'io servire, e non solo arrivare che tutto è pronto. Signore, lo stesso per le sorelle, per gli uomini, per le persone che hanno figli piccoli o figli grandi, non importa, siamo tutti quanti nella stessa chiamata. Nessuno, Signore, è escluso dalla famiglia di Dio se è diventato membro del corpo di Cristo. Allora usa noi per la tua gloria, che noi possiamo esercitarci a essere umili, a essere ubbidienti e a portare gloria a te, perché un giorno tu ci porterai in alto e che sia già da oggi questo cammino di servizio al Signore nel nome di Gesù. Amen. E il popolo di Dio dice: